la volta scorsa avevamo visto brevemente che cos'era l'evaporazione dei suoli e adesso non ritorno scorrerò molto velocemente queste slide non ritorno sui temi che avevo già discusso la volta scorsa ma voglio farvi notare semplicemente alcune cose la volta scorsa beh queste sono slide che sono leggermente modificate dalla appunto della scorsa volta e quello che pensava che avevamo detto che nei suoli noi abbiamo due stati dell'evaporazione un primo stato in cui tutto evapora come se nulla fosse questo significa come se nulla fosse vuol dire che ho completa disponibilità di acqua tradotto nei termini delle equazioni che abbiamo ottenuto poco fa questo significa che noi possiamo semplicemente usare quelle quelle equazioni quei risultati per calcolare l'evaporazione allo stadio 1 diversamente invece allo stadio 2 dove vediamo che c'è un decadimento dell'evaporazione nel corso del tempo quindi nello stadio 1 è come se tutto fosse pieno nello stadio tutto funziona fino fino ad un certo punto qui ho definito una variabile sì che è il deficit rispetto al riempimento completo della del nostro sistema ed esse che è la variabile invece che tiene conto di del riempimento del del nostro sistema quello che avevamo fatto le man e soci era quello di dire beh esiste una un valore critico di questo xi perché è chiamato lc qui che dipende dai tipi di suolo e anche in realtà dalla velocità della domanda evaporativa e questo complica un po la faccenda oltre il quale avviene lo stadio 1 quindi all'inizio posso usare le soluzioni sulla sinistra posso usare le soluzioni pen ma montif sulla destra che cosa devo fare devo pensare che la mia evaporazione non è più descritta da dalle soluzioni che ho appena ottenuto ma deve essere ridotta e deve essere ridotta attraverso alcuni coefficienti è ridotta dal dal punto di vista fisico perché nella fase 2 l'evaporazione è veicolata dal trasporto non turbolento ma in regime laminare del vapore attraverso la legge di Fick all'interno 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 del suolo in questo caso la volta la volta scorsa ve l'avevo certamente fatto notare ma ma forse adesso vi risulta più chiaro dobbiamo usare anche il bilancio di energia il bilancio di massa quindi non possiamo limitarci ad usare le soluzioni di pen ma montif dobbiamo usare il il bilancio di massa che il bilancio di massa qui ed espresso in questo modo avendo espresso xi che è il deficit dell'acqua come s max meno s e essendo il bilancio scritto nelle forme tradizionali ds su dt cioè la variazione nel tempo del contenuto d'acqua uguale alle precipitazioni meno l'evaporazione meno il runoff quello che succede è che de xi su dt cioè che la legge di conservazione della massa si può scrivere in questo modo e in particolare invece et con 0 ha un'espressione relativamente complicata ma di cui voi dovete ricordare soprattutto il fatto che dipende da xi dal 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 deficit dell'acqua nei suoli è inversa nell'evaporazione qui è inversamente proporzionale al deficit di acqua nei suoli nella seconda fase qualsiasi sia qualsiasi sia l'interpretazione che diamo ai coefficienti davanti ma voi pensate di prendere il teta a di atma e teta s di raggrupparli in un unico coefficiente alfa sopra abbiamo q star meno q con 0 e sotto abbiamo xi quindi se avremmo un alfa sarebbe un q delta in questo caso diviso xi in questo caso il bilancio di massa non può essere ignorato perché invece della legge di dalton come abbiamo di solito la legge che risulta almeno per produrre l'evaporazione al livello della superficie prima che la turbolenza se la porti via dobbiamo tener conto del bilancio di energia dobbiamo tener conto del bilancio di massa scusate e dobbiamo tener conto di xi quindi dobbiamo aggiungere in pratica questa equazione che vedete qui a quelle che abbiamo ottenuto precedentemente e al posto dell'equazione di dalton dobbiamo sostituire un'equazione simile a questa dove però c'è anche una dipendenza da xi quindi le soluzioni varia variano un po nel caso dei suoli e i suoli si comportano in modo un po diverso e i suoli